Ciao, andiamo a fare Live It Up di Chris Isaak. Solo tre accordi, una canzone allegra stile rock and roll. Andiamo a vedere. Iniziamo con il Re maggiore, con l'indice al secondo tasto della terza corda partendo dal basso, anulare al terzo tasto della seconda corda, medio al secondo tasto della prima corda, Re maggiore. Poi servirà un Sol maggiore. Con l'indice al secondo tasto della quinta corda partendo dal basso, medio al terzo tasto della sesta corda, quindi mi alto, e anulare terzo tasto della prima corda in basso, quindi mi cantino, mi basso, mi verso il basso. Prendiamo il ritmo, c'è un pletto leggerissimo, siamo sul Re maggiore, giù, giù, su, giù, giù, su, su, giù. Non possiamo suonare il Mi alto, quindi stiamo sulle corde basse. Una volta preso il ritmo, ci fermiamo perché la canzone batte ogni strofa in questo modo. Well, you can live it up, love it up. I won't ever give you up. If you ever leave me, baby, I want it. Quindi siamo sempre sul Re, è come se la batteria battesse alla fine di ogni frase. I want it, I go. Qui parte il ritmo sul Sol. Oh no, Re. Oh no, La. I'm falling with you, Re. Ancora ci si ferma, in modo che si fa questo scambio fra pausa fra ritmo e attesa del ritmo. Quindi ci fermiamo. E ancora seconda strofa. Hey, you can go downtown, run around, baby, I can see you now, believe you ever cheat to me, I won't take, I know, Sol. Oh no, Re. Oh no, I fall with you, Re. Quindi anche qui il ritmo riparte sul Sol. I know, sul Sol. Poi proseguire con il Re. No, La, I know. I fall with you, Re. Le parole sono molto veloci, quindi bisogna studiare bene le parole e accorparle rispetto a quando cambia l'accordo. Ora c'è un intermezzo musicale, sono chitarra di questo tipo. Quindi siamo sul Re, facciamo praticamente un Re bemolle, quindi saliamo di un semitono. Però suoniamo soltanto le tre corde in basso, altrimenti non viene. Quindi giochiamo fra il Re bemolle e il Re. Poi andiamo al settimo posto, sempre con il Re. Torniamo in Re. Andiamo al nono posto. E poi facciamo 7, 5, 4, 2. Quindi al nono è come se rifacciamo praticamente il La e al settimo è come se rifacciamo il Sol. Quindi Re, giochiamo con il bemolle, poi andiamo a fare il Sol, quindi al settimo posto, ancora Re, al nono facciamo il La e poi 7, 5, 4 e 2 ancora, quindi ancora Re. Dopodiché riprende il pezzo con il ritornello e va in Sol. Maybe someday you change, Re. Sol. I know I feel, Re. Say, but I do. La, pausa. Altra strofa sempre con la batteria, quindi la singola plettata a fine frase. Sul Re, you can roll your right, tell your lies, I don't ever sympathize. If you ever leave me, baby, I won't take, I know, Sol. Qui riparte il ritmo. Oh no, Re. La, oh no, I'll fall with you, Re. E ancora da solo alla chitarra. Settimo. Re. Nono. 7, 5, 4 e 2, quindi ancora Re. Quindi ancora il ritornello sul Sol. Maybe someday you change, Re. Sol. And I will feel the same, Re, about you. La.
strofa iniziale e you can live it up sul re. I won't ever give you up, if you ever leave me baby, I won't take, I go, sol, re, oh no, la, oh no, I fall with you, re. Per giocare un po' con il bemolle e il re e finire il re. Spero vi sia stata di utilità, la conoscevate questa canzone. Ciao, ci vediamo al prossimo video.